benvenuti a a nessuno interessa la poesia e questa sera perché qui è sera in questo momento voglio leggervi una poesia di jacques brevet che è un poeta che io conobbi verso i 14 15 anni ci sono tantissime poesie che ha scritto che mi piacciono ancora molto oggi però leggerò una tra le sue poesie più belle più conosciute e si intitola questo amore questo amore questo amore così violento così fragile così tenero così disperato questo amore bello come il giorno è cattivo come il tempo quando il tempo è cattivo questo amore così vero questo amore così bello così felice così gaio e così per fardo tremante di paura con un bambino al buio è così sicuro di sé come un uomo tranquillo nel cuore della notte questo amore che impauriva agli altri che li faceva parlare che li faceva impallidire questo amore spiato perché noi lo spiavamo perseguitato ferito calpestato ucciso negato dimenticato perché noi l'abbiamo perseguitato ferito calpestato ucciso negato dimenticato questo amore tutto intero ancora così vivo è tutto soleggiato è tuo è mio è stato quel che è stato questa cosa sempre nuova e che non è mai cambiata vera come una pianta tremante come un uccello calda e viva come l'estate noi possiamo tutti e due andare e ritornare noi possiamo dimenticare e quindi riattormentarci risvegliarci soffrire invecchiare addormentarci ancora sognare la morte svegliarci sorridere ridere e ringiovanire il nostro amore è la testardo come un asino vivo come il desiderio crudele come la memoria sciocco come i rimpianti tenero come il ricordo freddo come il marmo bello come il giorno fragile come un bambino ci guarda sorridendo e ci parla senza dir nulla e io tremante l'ascolto e grido grido per te grido per me ti supplico per te per me per tutti coloro che si amano e che si sono amati sì io gli grido per te per me e per tutti gli altri che non conosco fermati la la dove sei la dove sei stato altre volte fermati non muoverti non andartene noi che siamo amati noi che ti abbiamo dimenticato tu non dimenticarci non avevamo che te sulla terra non lasciarci diventare gelidi anche se molto lontano sempre e non importa dove dacci un segno di vita molto più tardi ai margini di un bosco nella foresta della memoria alzati subito tendici la mano e salvaci